Ti adoriamo, Santissimo Signore nostro Gesù Cristo, qui e in tutte le chiese che sono nel mondo e ti benediciamo, perché per mezzo della tua santa croce hai redento il mondo. O sacro convito, in cui Cristo è il nostro cibo, si perpetua il memoriale della sua passione, l'anima è colma di grazia, e a noi viene dato il pegno della gloria futura. Hai dato loro il pane disceso dal cielo, che porta in sé ogni dolcezza. Preghiamo. Signore Gesù Cristo, che in questo mirabile sacramento ci hai lasciato la memoria della tua Pasqua, concedi a noi di adorare il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, così da sentire in noi il frutto della tua redenzione. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Signore, apri le mie labbra per lodare il tuo santo nome. Purifica il mio cuore da ogni distrazione, pensiero inutile o dannoso. Dammi la sapienza e l'amore necessario per recitare questo ufficio con attenzione, riverenza e devozione. Padre, fa che la mia preghiera sia gradita alla tua presenza, poiché te lo offriamo per Cristo nostro Signore. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto e mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Atenine de giorno, o sommo creatore, veglia sul nostro riposo con amore di Padre. Dona salute al corpo e fervore allo spirito. La tua luce rischiari le ombre della notte. Nel sonno delle membra resti fedele il cuore, e al ritorno dell'alba intoni la tua lode. Sia onore al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, al Dio trino ed unico, nei secoli sia gloria. Amen. Tu sei buono, Signore, perdoni le tua ira e grande dell'amore. Signore, tendi l'orecchio, rispondimi, perché io sono povero e infelice. Custodiscimi perché sono fedele. Tu, Dio mio, salva il tuo servo che in te spera. Pietà di me, Signore, a te grido tutto il giorno. Rallegra la vita del tuo servo, perché a te, Signore, innalzo l'anima mia. Tu sei buono, Signore, perdoni. Sei pieno di misericordia con chi ti invoca. Porgi l'orecchio, Signore, alla mia preghiera e sii attento alla voce della mia supplica. Nel giorno dell'angoscia alzo a te il mio grido e tu mi esaudirai. Fra gli dèi nessuno è come te, Signore, e non c'è nulla che uguagli le tue opere. Tutti i popoli che hai creato verranno
e si prostreranno davanti a te, o Signore, per dare gloria al tuo nome. Grande tu sei e compi meraviglie, tu solo sei Dio. Mostrami, Signore, la tua via, perché nella tua verità io cammini. Donami un cuore semplice, che tema il tuo nome. Ti loderò, Signore, Dio mio, con tutto il cuore, e darò gloria al tuo nome sempre. Perché grande con me la tua misericordia, dal profondo degli inferi mi hai strappato. Mio Dio, mi assalgono gli arroganti, una schiera di violente attenta alla mia vita, non pongono te davanti ai loro occhi. Ma tu, Signore, Dio di pietà compassionevole, lento all'ira e pieno di amore, Dio fedele, volgiti e abbi misericordia, dona al tuo servo la tua forza, salva il figlio della tua ancella. Dammi un segno di benevolenza, vedano e siano confusi i miei nemici, perché tu, Signore, mi hai soccorso e consolato. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu sei buono, Signore, perdoni, lento all'ira e grande nell'amore. Dio ci ha destinati all'acquisto della salvezza per mezzo del Signor nostro Gesù Cristo, il quale è morto per noi perché sia che vegliamo sia che dormiamo, viviamo insieme con Lui. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Dio di verità, tu mi hai redento. Nelle tue mani affido il mio spirito. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Signore, nelle tue mani affido il mio spirito. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare, il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Ora lascio, Signore, che tuo servo vada in pace secondo la tua parola, perché i miei occhi han visto la tua salvezza preparata da te davanti a tutti i popoli. Luce per illuminare le genti e gloria del tuo popolo Israele. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella veglia salvaci, Signore, nel sonno non ci abbandonare, il cuore vegli con Cristo e il corpo riposi nella pace. Preghiamo. Donaci, o Padre, un sonno ristoratore, fa che i germi di bene seminati nei solchi di questa giornata producano una messa abbondante per Cristo nostro Signore. Amen. Signore, ci conceda una notte serena, un riposo tranquillo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Ave Regina Celorum, Ave Domina Angelorum, salve
Vale o valde decora, e pro nobis Christum est.